Ora lavoriamo, schizza, oltre che no, che schizza, schizza, è già tutto fatto, se il lavoro è fluido. Qualcosa dobbiamo fare? Allora, a Recco sono gelosi, che non mangia la boccaccia. E' un bicchiere di vino, noi facciamo anche un brindisi al pesto. Viva il pesto, viva Genova e viva la Liguria. Viva il pesto, viva la Liguria. Viva il pesto, viva il pesto. Viva il pesto. Viva il pesto. Viva il pesto.